Dunque, delusione cocente, una botta tremenda. Il Foggia sfodera un'ottima prestazione, si dimostra superiore, ma i biancazzurri si suicidano prima dei calci di rigore. Rimpianti enormi, per ben due volte in vantaggio, Brosco e compagni si fanno rimontare sull'1-0 all'ultimo respiro dei tempi regolamentari, dopo aver regalato la rimessa dal fondo con un fallo laterale battuto e indirizzato fuori da Luca Mora. La sostituzione di Delio Rossi per guadagnare altri 30 secondi dentro Markic, che successivamente si rivelerà decisivo. Il tempo di rimettere il pallone in gioco, serie di batti e ribatti, cross da destra, sponda di Oguzzeye e tocco risolutore di Rizzo, tra i migliori del Foggia come all'andata, in anticipo su Riccardo Brosco. Sul 2-1 a 6 minuti dal termine dei supplementari, l'ennesima amnesia su palla inattiva, gol appunto del bosniaco Markic. Foggia forte e organizzato, distanze giuste tra i reparti, squadra lucida, tosta, esperta, in grado di attaccare con tanti uomini. Dal canto suo il Pescara comincia sì in modo promettente, sblocca il punteggio ma pian pianino si allunga e perde compattezza. Soprattutto fa fatica nella ripresa quando rischia e concede troppo. I pugliesi creano infatti tante occasioni dalle parti del ventenne Andrea Daniello, sorprendentemente preferito a Pizzari. In sintesi, i biancazzurri non hanno inciso a livello offensivo e non sono stati capaci di difendere. Naturalmente, per come è finita, la delusione è profonda, non c'è dubbio. Rimpianti enormi, ma il Foggia ha giocato a calcio, si è dimostrato più forte e ha meritato la qualificazione. Non è un caso che i pugliesi, nelle 7 gare dei playoff, abbiano segnato 5 gol tra l'87esimo e il 97esimo. Ma al Pescara solo applausi. A 9 giornate dalla fine della stagione regolare, la squadra era allo sbando. Zeman è stato capace di rigenerarla. Un effetto dirompente. La piazza si è risvegliata, i 20.000 spettatori presenti all'Adriatico lo testimoniano, è il patrimonio da non disperdere. E allora rialzarsi per ripartire con nuovi stimoli. Regola di sport, regola di vita.